vai vai ciccio tagli a culo eh! tagli a culo che vi prendo tutte e due dai sui! dai che sennò vi perdo! dai tornantini e basta vai vai ma figaro ma guarda c'è dentro i tornanti è come andare su a tattano guarda che spettacolo guardati indietro max guardati indietro guardati indietro che bello spettacolo vedi che vedi anche il lago di Laca che vedi anche quello di Laca che vedi il lago di Como eh! cazzarola seve digi seve vieni su grazie a tutti! grazie a tutti! grazie a tutti! grazie a tutti! grazie a tutti!